Stanno chiedendo a un etual di Parigi se fai balli da campeggio, ma può mai essere? No, mi arrendo. Eleonora ha bagnato l'orgoglio italiano. Per colpa dei due buzzurri sta ballando il Pan Pan. Oggi come dice? Pam Pam. Repita! Pam Pam. E' la mia famosa! E' la mia famosa! Devece la mia famosa! Pam Pam!